No Ascolta, ascolta Che ne dici del infiltratore? O il cacciatore? O la leggenda? Vuoi che io ti chiami leggenda? Ok, un voto per la leggenda Ne riparleremo Origine serve aiuto Siamo accerti pochi e a corto di munizioni Ci serve una via d'uscita A dire il vero, aspetta Fondazione è... Già, siamo a... Siamo a posto Credevo che questa fosse una missione furtiva Ora fanno silenzio È vero, ma... Ma cosa? Ah, niente Scudi disattivati, passiamo al resto Hai spento i generatori e ausiliari? Sì, tre Tutti e quattro Sì, certo E quattro Un secondo Siamo a posto? Siamo a posto Ci siamo Origine, questo non ti piacerà L'ordine immaginario ha i diagrammi del meca Armi, sistemi di comunicazione Piane di battaglia Ricevuto Ok, non ti sento preoccupato Avranno anche i piani Ma noi abbiamo il pilota L'ha appena scagliato a pugni nel muro E? Ed era un... Un po' Felice di averti con noi Ehi, ehi, ehi Non l'abbiamo già colpita questa base Rileva ancora profili energetici Origine, che succede qui? Io non vedo nulla Sarà solo un'anomalia Non mi piace Radio FM attivata Compilare una playlist da combattimento? Spegni radio Hai selezionato light jazz per piloti di meca Spegni radio Spegnimento radio Lo scienziato dice di aver rinforzato la tua tuta per attraversare il punto zero Conosci piano Diciamo che non mi stupisce Ti supporteremo da qui se possiamo Assistente di navigazione vocale attivato Disattivare assistente vocale Fra 300 metri Svoltare a sinistra A la luna Disattivare Assistente disattivato A la luna